nostro motto è schiacciamo violenza. Il nostro capitano Jessica De Valle consegna alla capitana Riva Poli Novenza Irene Coviero una maglietta dedicata. Grazie. Signore e signori, buonasera a tutti e benvenuti alla bianco-rossa, da sempre la casa di Volare Hockey. Il conto odierno è la 24esima giornata del campionato di Serie B1 Girone D, che viene a confronto la Rosa del Volare Hockey e l'Ivax Volley Novenza di Vicenza. Arbitrano l'incontro, il primo arbitro il signor Corrado Massina di Padova. Il secondo arbitro il signor Davide di Pettenello di Padova. E tra poco lo Stato Italia. Ivax Volley Novenza, il campo numero 1 è la D'Arpellone, il numero 7 è la Caputi, con il numero 10 è la Pastori, con il numero 11 è la Paola Cassa, con il numero 15 è la Catatta, con il numero 19 è la Panini e il numero 9 è la Paola. Allenatore signor Andrea Greco, l'imperatore Luca Pivatto. E adesso si abbassano le luci, lasciano il piscione, facciamo sentire tutti, Rosa, Volare, Volley! Intanto, la numero 2 capitana Cassima De Valle. Con il numero 8 Emma Casello. La numero 9 Elena Campagnolo. Con il numero 12 Francesca Panaffa. Con il numero 13 Carlotta Pellucello. Con il numero 14 Laura Bottoli. Il numero 5 Sofia Giudice. La tria di accordo del portiero Luca Palladini. Assieme a Dio Forte Romano Matricati. L'assistente coach Andrea Zeni. Il regista Battista Sala. Lo speaker ufficiale dell'Arena Biancorossa Paolo Scritti. Adesso sia tutti digitale alla Prelotta. Tutto questo è il mondo Volare Hockey 2023-2024 e a tutti voi che animate l'Arena Biancorossa un buon divertimento. Eccoci, apriamo il microfono della diretta streaming dopo una settimana da sede in cui non ho partecipato. Inizio subito alla pausa di attacco subito di Maria Marcusti e il punto è Palau. Chiamato il tocco? Sì. Chiamato il tocco, privazione. Già ci sono polemiche. 1-0. Sì, ma fuori ma col tocco. Ha chiamato il tocco. Allora, 1-0 già per 90. Già polemiche dopo neanche un'azione di gioco.
Servizio di Gasparini, battuto su Galbero. Bortoli, subito De Val. C'è la difesa proprio di Gasparini. Attacca Zarpellon, difende Bortoli. Giudice, lato Galbero. Attacco vincente di Galbero con mani out. 1 pari. Allora, innanzitutto amici sportivi, da parte di Lorenzo Minacapelli l'augurio di una buona serata a tutti voi che siete qui in diretta streaming per assistere all'incontro della 24esima giornata tra Rotoplas Bologna Volley e l'Impact Volley 90. Servizio di Galbero, servito su destro, scaccia, attacca subito e c'è il punto di Maria Martuzzi. 2-1 per l'Impact Volley 90. Allora, parlando un attimo della partita, noi veniamo da 2 sconfitte consecutive in trasferta contro Sandona di Piave la prima e contro Giorgione, capolista del nostro girone, la seconda. Servizio di Martuzzi. Magazza ha ripreso il punto canasta, poi ci prova Martuzzi, no Zarpellon scusate, De Val subito dall'altra parte perché era un po' in difficoltà. Scaccia, pallonetto tentato da Canassa ma che non va a buon fine. Giudice, Carli batte su Scaccia ma c'è la difesa, no, c'è la difesa ma non abbastanza per mandare la palla verso una compagna in buona posizione, infatti la palla si spegne sulla rete. 2 pari quindi, dopo 4 azioni di gioco siamo nel corso del primo set di questa 24esima giornata. Servizio di De Val, buon servizio destro, canasta in free ball, Magazza riceve, Bortoli, Carli, buona la difesa di 2 sulla palla di 90, però c'è la free ball concessa da Scaccia. Al centro Galbero che però attacca da ferma, destro, alza per Zarpellon, prende Bortoli, De Valimbager alza per Magazza che attacca, difesa di destra anche con l'ausilio del muro, Zarpellon, difesa di Bortoli, lunghissima questa azione, De Val forse l'alza male, ancora Zarpellon, murata Zarpellon, ma c'è la free ball, c'è il salvataggio scusate con Anneta free ball, callonetto de Carli, 3-2 per la Rotoplas. Si conclude così questa azione lunghissima. Pronta De Val al servizio, serve su Gasparini. C'è il punto di è arrivato il punto di Alice Canazza. Questo servizio 4-3 7 azioni di gioco. Allora, la situazione in classifica vede l'imprendibile Giorgione a quota 57, 43 Ostiano seconda, terza Vicenza 41, noi a 40. Quindi la lotta playoff è ancora molto aperta. Un attimino più indietro invece Crema 36 e SMA più Arena Volley 37. Gatta! Entriamo sempre più nella fase. Vi ricordo che alla fine di... Allora, noi siamo alla 24esima giornata. A partire da oggi, dopo questa giornata, ne resteranno solo 2 da giocare. La Rotoplas giocherà in trasferta ad Elebio contro il Volley Academy Valchiavenna e Valtellina a provincia di Sondrio. Invece, e poi l'ultima di campionato, quindi la 26esima, sarà contro Ripalta all'Arena Biancorossa. Tutto nel corso di 2 settimane. Quindi il 4 maggio siamo a Sondrio e l'11 maggio concludiamo, sempre che non andiamo ai playoff, il campionato, sicuramente la regular season. Campagnolo difende destro, però c'è una free ball. Galbero al centro, palla e out di poco. Quattro 4-6 il punteggio. Serve Alice Canazza per 90.
Servizio, forse ha pestato la linea, però si continua a giocare. Petruzzieri, Carpi, 34. Servizio, l'Allabor, no scusate, Magazza, è servito su Gasparini. Gasparini attacca, murata da Bortoli, però concede la free ball. Galbero, Galbero. Nulla da fare per Claudio Destro, che non è riuscita a disinnescare la bomba di Galbero. C'è Andrea Gevo che chiama il out. Spot! Di nuovo in diretta dall'arena biancorossa di Volano, 8-4 il punteggio nel corso del primo set. La Rotopla Volano Bolli ha giocato da tutta palla. Abbiamo un servizio ancora di Managato. Serve su destro, forse un pellettino lungo ma ci arriva Scaccia, però Zarpellon deve concedere una free ball. Bortoli al centro, Magassa che attacca. Francesco Magassa, 9-4. Spegnerete il servizio di Magatta. 5-9. Direttrice Bassoli. Beatrice Bassoli al servizio. Tutto. Ma Galbero. C'è l'Ace. Campagnolo prende in controtempo. 6-9 il punteggio. Abbiamo il servizio ancora di Bazzoli. Stavolta è out il servizio. 10° punto per la Roma. 17 il punteggio. Campagnolo. Gasparini, mano out di... e c'è l'invasione di Gasparini, quindi 11° punto per la Rotula. Marcuzzi, ok, Maria Marcuzzi ha invaso il campo della Rotula, quindi punto numero 11 per la Rotula, dato dalla numero 7 di ancora Campagnolo, out il servizio di Campagnolo. 11° punto per la Rotopla, ma arriva il 7° per Vol Ipac. Maria Paola Scaccia, la capitana, la vice capitana della formazione allenata da Andrea Gemo. Battuto, riceve Galbero, Bortoli, subito Bortoli. 17. Serve proprio l'autrice del punto, Lalla Bortoli. Lalla stava out, dietro Zarpellon. Ha giocato Galbero. Galbero ad attaccare. Il 2 sulla palla. Subito Galbero. C'è la difesa clamorosa di Scaccia.
pensa, Zarpellon prende il punto numero 8 del 90. Alice Gasparini per 90 a servire. Calvero, Bortoli, Carli. Palla troppo complicata per Carli. Dobbiamo andarci di mancino. Può arrivarci. La serve in rete. 12-9 il punteggio nel corso del primo set. Sempre su Calvero. Carli e fatta niente di Zarpellon. Il set punto numero 14 per la Rotoplas nel corso del primo set con l'ace di Emma Galvero. Servizio ancora di Galvero, stavolta riceve bene, attacca Gasparini, passa l'attacco, scusate, Canazza, Canazza, firmato il 10° punto per i Paccoli 90. Maria Marcuzzi al servizio per le vicentine. Battuto out il servizio di Marcuzzi, quindi numero 15 della Rotoplas. Allora il servizio va in pratica De Valli, servizio su Canassa, che attacca Canassa, pallonetto, Magatta, Ortoli, Carli, forza out a destro di Nebbia. Zarpellon, 10° punto per 90. Elena Zarpellon al servizio per la formazione di 90. Forse out e out. Punto quindi 16. Cenno di protesta da parte della vice capitana Caccia. Carlotta Petriziani intervento dentro Caccia attacca, aveva provato l'attacco e poi ci pensa a mandarsi di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano. Siamo 17-11 per la Rotoplas nel corso del primo set. Andrea Gemma ha usato tutti e due i tempi, non ne ha usato nessuno. Zarpellon, c'è la difesa di Galvero, Bortoli e Petruzzello, scusate, scaccia attacco, attenzione, non aveva provato, ma Gatta pallonetto, difende Zarpellon. Ora Canazza, fatto l'attacco per la difesa e Campagnolo che deve il pallone, può arrivarci Francesca Magazza. Allora 12-17 punteggio dopo
29 azioni di gioco nel corso di questo primo set. Allora al servizio Alice Canazza, forse ha toccato la linea, la palla si spegne in rete. 18 Andrea, metti 18-12, però comunque la palla era in rete, quindi punto è arrivato lo stesso. Gatta dall'altra parte, ha accettato Magazza. Carli in free ball, scaccia, spacca con l'audio del nastro, non è riuscito a prendere potenza, scaccia. Ha provato Galvero, ma c'è ancora la difesa di Canazza al centro. La difesa Campagnolo su Canazza. 19-12. Francesca Magatta pronta al servizio, però c'è il cambio. È entrata Elisa Maria Dancuglio ed è uscita Alice Canazza per la formazione di 90 Vicentina. Allora Magatta, l'audio del net ha ricevuto Gasparini, prova ad attaccare, passa l'attacco di Gasparini. Alice Gasparini, 13-90, 19 troppo grassi, volevano vedere. Beatrice Bassoli al servizio. Bortoli, Campagnolo, Zarpellon, difesa di Campagnolo, però non dà i frutti sperati. Vede, riesce a fare poi il punto nella serie dopo. Zarpellon 14-19. Allora, ancora Bassoli al servizio su 14-19 a favore della Rotblast. Dopo essere arrivati qua da 15-19. Scusate, Beatrice Bassoli. Luca Parlatini, time out, di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano. Primo time out usato anche da Luca Parlatini. Legge di 19-15. Allora, andiamo al servizio ancora di Beatrice Bassoli, autrice dell'ultimo ace. Per arrivarci credo, Zanguglio prova Carpellone, c'è la difesa di Carli, però Galvero non prova ad attaccare, c'è una free ball che un po' di difficoltà, forse Lorenta poteva portare meglio. Gasparini, subito scaccia, poi il punto Maria Paola scaccia. Allora sta accorciando tanto le distanze, 90. Quando è uscita Canato ed è entrata Zanguglio va invertita la tendenza. Battoli,
scusate, Galbero, giudice. Ragazza in free ball. A quel punto di Gasparini. 17-19. Un altro punto mangiato da 90. De Luca chiamerà il secondo timeout adesso. Eccolo qua. Conto. Arena Biancorossa di Polano. 2 timeout usati da Luca Parlatini, 2 timeout già usati da Andrea Gemmo. Quindi significa che da adesso in poi il gioco non si fermerà più fino al punto che varrà il set. Allora oggi, a distanza comunque di tanti mesi, è venuta all'Arena Biancorossa a vedere le partite Emma Mandò. Quindi c'è la pestata di Trice Batteri. 15-17. Campagnolo al servizio. Destro. Gasparini. Testica The Wall. Campagnolo al servizio. Caccia. Attacco vincente di Maria Marcuzzi. 18-21. Attacco al centro della rete. Maria Paola scaccia al servizio per 90. C'è Galbero, Portoli al centro. Magazza attacca. Il punto di Magazza, 22-18. Lalla Bortoli al servizio. Destro, scaccia Darpellon. Allora pronta a rientrare Canazza ed esce Elisa Maria Zanguglio. E pronta al servizio Alice Gasparini per la formazione di Andrea Gemma. Canazza, la free ball, Portoli, Vero, Emma Galbero, 19. Emma Galbero. Volta Galbero al servizio. Palla carezza nella metà campo di 90. Darpellon out. E non c'è il Cocamuro. 24-19. Palla 7 per la Rotoblast, un punteggio di 24-19. Emma Galbero. Destro. Scaccia Zarpellon. Passa l'attacco di Zarpellon. 20° punto per 90. Pronta Marcuzzi.
ricevuto Giudice, Bortoli, Carli, Murata, dalla subito dall'altra parte, c'è il punto di... no, è out! 25-20, la Rotoplas vince il primo set 1-0, 25-20, pausa sponsor e torniamo per l'inizio del secondo set. capo del servizio. Di nuovo in diretta, Arena Biancorosso di Bolano 25-20 il primo set a favore della Rotoplas che è sull'1-0. Inizia adesso il secondo set con Beatrice Bassoli al servizio per 90. Battuto. Riceve Giudice, Bortoli, subito De Val, primo punto Rotoplas. Getti. Allora, i punti di squadra. Iniziando dalla Rotoplas, un punto De Val, 4 Galbero, 1 Campagnolo, 4 Magazza, 4 Petrustelli, 1 Bortoli. 15 punti di squadra e 10 più errore di 90. Punto di Galbero, riceve Canatta, destro Gasparini, difeso Galbero, scusate, al centro Galbero attacca, 2-0, niente Galbero, 2-0 Rotoplas. Allora, punti di 90 invece col servizio di Galbero sono 5 Zarpellon, 3 Martini, 2 Batteri, 1 Scaccia, 3 Canassa, 2 Gasparini. E c'è invasione di De Val. 2-1.
per Punto di la difesa. 2-1 per 90 adesso che ha fatto il primo punto, scusate, con queste invasioni di Deval. Allora 13 punti di squadra, 4 sull'errore della Rotoblas. Bortoli. Magatta. Terzo punto della Rotoblas. Francesco Magatta. Pronta Deval. 3-1. Ace. No, è out. Probabilmente out di pochissimo. La nostra posizione è un po' complicato vedere bene. Allora, servizio di Gasparini su Galvero. Bortoli calza a Bagher su Magassa, scusate, destro della difesa. Attacco di Canazzo, difeso da Gasparini. Non ce la faccio. C'è il Togo che pari. Il Togo non, per l'arbitro non c'è. Tre pari quindi. Vabbè. Allora 3 pari. Vabbè. Gasparini. Carli, Murata. Bortoli. Ancora Carli. Volta palla in campo. 4-3. Mi ricordo comunque, visto che nelle ultime giornate ci sono state un po' di polemiche sul mio modo di fare telecronaca, vi ricordo che questo è il canale del Volano Volley, quindi correttamente è giusto che io, se c'è i punti della Rotoblas, penso ci siano delle infrazioni, vada a favore della Rotoblas, quindi questo ci tengo a ricordarvelo. Quindi non è una telecronaca della Rai o di altre emittenti neutrali, ovviamente, però giustamente se io fossi un emittente neutrale sarei io il primo a fare il neutrale. Allora 4 pari, pronta e c'è tutto bene. Che però la manda out il suo servizio. 5-4. Pronta Magazza al servizio, il vantaggio di 5-4 dopo un'ovazione. Ricevuto Gasparini. Attacca, non si prova, Battoni, ma c'è Campagnolo che dura. Terzo punto per la Roma. Ora Francesca Magatta al servizio. Pronta Magazza, tutto. Francesca Magatta. Da 4 punteggio. Allora, ancora Magatta. Volta Gasparini. La complicatissima. Non c'è stata intesa qui nella metà campo biancorossa. Ma oddio, Campagnolo la liscia clamorosamente. Scaccia. Zarpellon, Carli, un free ball. Si prova deve mettere tutto dall'altra parte. Canazza, Carli. La salvata! Emma Galvero, mani out, 8-4.
Allora 8-4 dopo una lunghissima azione. Tolta Galbero. Cazza ancora il servizio. Caccia. Zarpellon. Ha difeso Magatta. Forse out. Oh, subito Campagnolo dall'altra parte. Ancora Zarpellon. Pallonetto. Giudice. Vero! Magattero! 9-4. Cosa arriverà il time out? Andrea Gemo? Eccolo qua. Grazie a tutti voi della vostra presenza e del vostro aiuto anche per la stagione di corso. Francesca, ragazza. Di nuovo in diretta dalla Nena Biancona, 9-4 a favore della Rotola nel corso del secondo set. Magatta out, stavolta il servizio di Magatta. 5-9. Comunque una buona sequenza set a servizio, scusate, di Francesca Magazza. Al servizio e si prepara Cappellone. Serve su Galbero, Bortoli. Mero Murata. Ma è stata scottata sopra. Punto di Canatta. 16, sì, 16, scusate, 6-9. Elena Zarpellone. Fatto out. 10-6. Benedetta Campagnolo, autrice del numero, ancora pronta a tutto, spegne in rete. 7-11 punteggio. C'è canasta al servizio. Bortoli e Jessica alla Bortoli del servizio 17. Caccia spacca, provato Battoli. Triboli. Ancora Battoli, pallonetto e Luca è intervenuto prima di Galbero, però ovviamente Beatrice Battoli al servizio per 90. Riceve Galbero, Bortoli Arlì con la palla
Barbero al servizio. Barbero attacca Gasparini col mani out confermato dal primo arbitro di Padova. Secondo arbitro il signor Davide Pettenello di Tempe di Padova. Punta al servizio Scaccia. Davvero la gatta fatta il suo attacco, certo a Darpe De Val pronta al servizio. Avanti sulle canasta, poi in difficoltà sulla ricezione. Zarpellon non c'è detto gol. Campagnolo sulla 19. De Val battuto destro Ortoli scusa Magatta Muro Gasparini time out sponsor. Dall'arena biancorossa di Volano, 19 il punteggio a favore della Rotoglas nel corso del secondo set. Ecco rientrare in campo le due formazioni. De Val al servizio. Andiamo al servizio della nostra Quintana. Entra in campo al posto di Emma Gambero. De Val, Claudio Destro riceve il suo servizio. Attacca da Rappellon, ma c'è la difesa di Portoli. De Val. Carli Murata da Marcuzzi. 10° punto per 10° punto per 90. C'è un doppio cambio. Allora esce, lì c'è Gasparini ed entra Elisa Maria Santuglio. Il secondo cambio è esce
Alicia Canazza ed entra la numero 2. Carlotta Petrucciello al servizio, 18-10. Lon passa l'attacco e resta in campo 11-18. Ria Marcuzzi al servizio. Ricevuto Tino. Petrucciello. Marcuzzi non prova a attaccare. Bellon. Autino. Subito. Campagnolo. 19-11. Salvata, Giudice, Tino a 2 mani, ha difeso, scaccia, destro alza per Zarpellon che viene murata da Campagnolo! Niente a 11, il numero vincente. 11. Francesca Magatta. Monta ancora Magatta. Battuto. Vito forte Luca. Campagnolo! 2-11. Doppiato in questo secondo set. Ancora Magatta. Battuto. Buon servizio, però stavolta la free ball passa da Ottino. 23-11. Francesca Magatta al servizio. Difeso per Truzziello. Magatta con lo tiro del net, però la prende 90. Zarpellon passa l'attacco di Zarpellon. Interrompe una buona serie della Rotoplas. 12-23 per punteggio. Da Zarpellon al servizio. L'attacco ma non arriva al punto. Magatta, difeso destro, Zarpellon, murata Zarpellon, la free ball concentrata da Zanguglio. Bortoli, Spagnolo, mani out, che non c'è, Spagnolo ha sbagliato l'attacco, quindi 14° punto per 13°, scusate, 13° punto per 90. Destro, video d'attacco di Campagnolo. Attacca Ottino, murata, Giudice, ancora per Ottino. Ha difeso attacco, c'era anche l'invasione ma la palla era comunque in campo. 14° punto per 90 che accorcia un po' le distanze.
10 punti adesso in ritardo. Belloni, lo dice. Si prende 24, Francesco Magatta. C'è il Benedetta Campagnolo, palla 7, 10 palle 7 in posizione della rota per portare a casa il secondo set, che varrebbe il primo punto della partita. Prima palla set sprecata, vale in rete di Campagnolo, vale il 15° punto, ancora 9 palle per provare a vincere. Eleonora Ramingo al servizio per 90. Servizio battuto, riceve Magazza. Tacchettino 17 a 15. Allora andiamo una piccola pausa e torniamo Benedito nel terzo set che potrebbe già essere decisivo per la Rotoplas. Nuovo in diretta dall'arena biancorossa di Volano, 2-0 il punteggio a favore della Rotoplas che si è già portata a casa dopo 2-7, il primo punto per la classifica. Ovviamente per restare aggrappata alla zona playoff dovrebbero prenderne 3 ovviamente. Allora vi leggo subito i punti di squadra della Rotoplas: 4 per Deval, 3 Puttino, 7 Galbero, 7 Campagnolo, 10 Magassa, 6 Petrucciello, 1 e Lalla Bortoli, 38 punti di squadra, 12 su errori di 90. Lato e 7 Zarpellon, 4 Marcucci,
poi 3 Bartoli, 1 Scaccia, 5 Destro e Canazza e 3 Gasparini. 3 punti di squadra, 12 secondi. Servizio di Bortoli, Scaccia. Tentato da Ramingo, difese Bortoli. Attacca Carli. E c'è il primo punto di Carlo Martello nel corso del terzo set. Vi ricordo, per chi non si fosse collegato soltanto ora, che la classifica recita, vi leggo le prime 6 velocemente. Allora, 57 Giorgione che c'è rotazione, fallo di rotazione, 2-0 Rotoblast. Dicevo, Giorgione con 57 punti è ufficialmente vincitore del girone B della Serie B1 e giocherà sicuramente la finale promozione per i playoff. Al secondo posto la Fantini Folciero Schiano con 43 punti, poi al terzo posto Vicenza Volley con 41, noi Rotoblast Volano Volley a 40, quinto posto per lo Smappiu Arena Volley con 37 ma con una partita in più rispetto a noi, e al sesto posto con un punto in meno ma a parità di partite con noi e con tutte le altre sono 36, quindi diciamo che queste squadre sono quelle che si possono ancora giocare il posto di playoff, anche se la vera lotta è una lotta a 3, diciamo al momento. Schiano, Volano e Vicenza. Possiamo dire che Crema e Verona potrebbero arrivarci forse con un clamoroso colpo finale da parte delle tre squadre. 3-1 Rotoblast. Allora il servizio e c'è Ottino, ha servito, muro di Carli, niente da fare per Gasparini. 4-1 Rotoblast. Allora 4-1. Ancora di Ottino, stavolta out. 4-2. Pronta Marcuzzi al servizio. Pronta Maria Marcuzzi per 90 nel corso del terzo set. Tutto. Palla è in campo, Ace. Provata a battezzarla out, giudice, ma la palla è in campo. Terzo punto per la formazione vicentina. Stavolta la palla è out. Quinto punto per la Rotoblast. La nostra capitana Jessica De Val. Battuto De Val, ha ricevuto Ramingo, poi c'è Ace, 3-3. Jessica De Val. Ovviamente a livello, questa partita è molto importante non solo per la Rotoblast per tenersi aggrappata alla zona playoff, ma anche per 90 che al momento è terzultimo in classifica, e una sconfitta oggi potrebbe dare quasi la matematica certezza della retrocessione in B2, quindi sono punti che pesano tanto anche per la formazione vicentina. E attenzione, Carli che questa scivolata stava per stamparsi, anzi senza forse, è andata a stampare contro il palo di sostegno della rete. Elena Zarpellon al servizio. Riceve Ottino, Bortoli, Magazza, senza Magazza. 44. Carlotta Petruzziello sul servizio.
subito scaccia. Maria Paola, Quindi Cazza, preparata la metà campo bianco-rossa. 5-7. Alice Gasparini, Vediamo. Gasparini. Magatta, Murata. Carli ha salvato Campagnolo. Ancora Magazza, però dall'altra parte prova Bazzoli. Carli, Murata, forse quando tocco che non viene chiamato. Magazza lunga, Carli. Sì, Jesse. Che confusione. La giudice comunque che aveva difeso. Campagnolo! Elisa Gasparini lascia il posto alla numero 6, Elisa Maria Anguglio. Allora chiedono la rotazione a Francesca, Francesca Magazza, 8-5 il punteggio. Mamma che rumore ha fatto la palla. Potuto dar pellon su giudice che ha difeso. Il tiro prova, ha difeso da destro. Attacca, scaccia. Campagnolo. Bettini 9-5. Benedetta Campagnolo. Francesca, Senza Magazza al servizio. Out di poco. 9-6. centro punto di gol, 90. Partecipato del servizio. Dirige Battolo il servizio. Allora andiamo al servizio di Battoli. Battuto. Corto giudice. Subito dall'altra parte di Tarpellon, ma non la difesa di Noventa che ci ha messo una pezza. Campagnolo pallonetto. Da Campagnolo. Punto numero 11 per Polano. 17. Benedetta Servizio. Tentativo di Marcuzzi che non va a buon fine per la... Oh, tiro! 11-6. Pronta Benedetta Campagnolo al servizio. Out. Centro punto di 17. campo del 90. Paola 15. Al servizio, Maria Paola, Cazza. Caccia, servizio, Bottino, Bartoli, Bottino ha dovuto andarci in controtempo qua. È il punto della Rotterdam, pura vincente. Montevallo, 17, attacco di Ramongo. Time out Andrea Gemmo, sponsor.
nuovo in diretta dall'arena Bianco Rotrivolano con 17 punteggio nel corso del terzo set a favore della Rotublat, che sta conducendo la partita per 2-0, 25-20 il primo, 25-15 il secondo. Pronta l'alla porta del servizio, destro, caccia, Zarpellon mura, ragazza poi a difesa, tutti pallonetto, peso 90, ancora Zarpellon, fatta il suo attacco questa volta con Zarpellon. 8-12 punteggio del terzo set. Eleonora Ramingo al servizio, attenzione, rotazione della Rotoblast, fischiata, esatto. Un errore per parte nella rotazione. 12-9. Punto della Rotoblast che aveva toccato Zarpellon con le mani, quindi punto numero 13. Eugenia Ottino al servizio. Out di Ottino. 13-10. Maria Marcuzzi, ace di Maria Marcuzzi. 13-11. Punto numero 11 per 90. Pronto al servizio ancora Maria Marcuzzi. Tutto. Attenzione. Agatta. Si dice in free ball. Caccia. L'ha alzata male. Bortoli, evita il guai, caccia, Zarpellon, Bortoli, lunga forse, Jessie, attacca Ramingo, difende Ottino, Bortoli, subito De Valmurata, Bortoli, Magatta, Francesca Magatta, 14-11. Jessica De Vala al servizio, la capitana. Gli ho detto che dopo tanti pigi è venuto a trovare allora, tanto parlando col direttore sportivo mi sono perso il punto. 14-12. Bortoli, Carli, 12. Pronta a entrare Chiara Sesenna per la lotta per il. Vi ricordo ulteriormente, per chi seguite da poco la diretta, che a vederci al palazzetto oggi c'è, dopo averci seguito per un bel po' di partite da casa, Eisi di Sesenna! Dicevo, è venuta a trovarci al palazzetto Emma Mandò dopo un po' di mesi in cui a causa dell'infortunio è rimasta a casa, è venuta a dare il proprio sostegno alle proprie compagne di squadra. Campagnolo 17-12.
E possiamo dire che ci sta portando. Possiamo dire che il suo apporto qua lo si vede dalle tribune ed è bellissimo perché sta anche portando bene alla rota. Allora Ramingo lascia il posto ad Alice Canassa. Ancora Chiara Sedenna al servizio. In rete il servizio 17-13. 17. Italia, Zangulo. Zanguio, inizio. Tino Bortoli subito. Magatta! Mani out Francesca Magatta. 18-13. Francesca Magatta, l'autrice dell'ultimo punto alla battuta per Volano Volley. Su destro Canassa, no scusate, Beatrice Bastoli 14-18. Allora servizio auto 19-14, servizio di Alice Canassa, vale il 19esimo punto per la Rotolas. Greta Job pronta ad entrare per la capitana Jessica De Base. Al servizio Benedetta Campagnolo per la Rotolas. Passa l'attacco di Alice Canassa in mezzo a Bortoli e a Ion. 19 alla 15 con il 90. Servizio di Scaccia. Subito Ion. Primo giudice Bortoli. Il tocco che non c'è. È il tocco 16. 19. Caccia destro. Non riesce ad arrivarci Magazza per un pelo. 17-19. Ancora Scaccia. Passa l'attacco, forse una portata. Non lo so. Senna. Portoli. Tino. Portato il muro di Marco Stini. 19 17. Caccia. Canassa. Passa l'attacco di Canassa 18-20. Alice Canassa. Dice Canassa al servizio. Time out sponsor.
in diretta dall'arena biancorossa di Volano, 21-18 punteggio nel corso del ricevuto Canazza, dato da Ganguglio. Magatta, Murata Magatta da 19-21. Allora, 19. Servizio di Martucci. Stato come direttore ricezione. Magatta attacca. Calcio. Zarpellon. Zarp. Aveva toccato. Ancora Zarpellon. Giudice, lato Magatta. Ancora che attacca. E ce l'ha fatta. Francesco Magatta, 22-19. Pronta a rientrare De Val. Ricordo di Greta Job. Identica De Val al servizio. Rientrare in campo al posto di Greta Job. Scaccia. Ganguglio Murata. Destro. Aveva passato l'asta questa. Sedenna. Destro. Campagnolo. Un altro miracolo dalle piede di palle. Canazza, il rete, il suo attacco. 23-19. Jessica De Val ancora lei al servizio. Servizio battuto su destro. Scaccia. Buio, out. No, c'è il tocco. Tocco di Sesenna. Quindi questa vita Elena Zarpellon al servizio. Servizio battuto. Giudice. Bortoli. Spagnolo. Nonostante la difficoltà nel colpirla. Spagnolo 24-20. Allora, adesso c'è il match ball per la Rotblat. Chiara Sesenna al servizio. Sesenna. Per poco toccava il tetto. Canasta, pallonetto, Magatta ha respinto. Lo ultima. Ottino, out. Ha provato a piazzarlo Ottino, cercando le mani, ma 90 è riuscita a evitarlo. Allora, ancora un altro match ball, altre tre palle match. Allora, Ganguglio al servizio. Magatta, difeso Ganguglio. Scaccia. Canata Murata. Canata Murata da Bortoli che deve anche alzarla. Magatta! 25-21. La Rotola Volano Volley torna alla vittoria dopo due sconfitte consecutivo e tiene viva la corsa playoff in attesa dei risultati di Ostiano e di Vicenza per capire se restiamo al quarto posto, se ci sarà la possibilità di alzarci un po' in classifica. Allora vi ricordo che la prossima partita delle biancorosse sarà
sabato 4 maggio alle ore 20:30 ad Elebbio, in provincia di Sondrio, per la 25esima e penultima giornata del campionato di Serie B1 Girone B, che vede a confronto il Volley Academy Valtellina e Valchiavenna contro la Rotola Volano Volley di Luca Parlatini. Allora, noi siamo in chiusura della nostra diretta. Ringrazio, non li ho neanche salutati prima, Fabrizio Sava, il nostro regista, il nostro scoutman Andrea Zeni, e a tutti voi l'augurio di una serena notte. Ci vediamo sabato prossimo ad Elebbio. Grazie della tua presenza, grazie. Viene ma sentita un po'. Così queste notti insieme, DJ vedi la serata. Avete in campo il nostro campo vostro, scusate le marketing di Volano Volley, assieme al signor Emanuele Becker, il premiale di B, Emanuele Becker, titolare del gruppo per la sicurezza Becker, di Rovereto, grazie. Attenzione, l'MVP della serata è l'atleta di Volano Volley, come al 12, Francesca Maraffa. Il signor Emanuele Becker,
per la città per la sicurezza bene sul nome da premiare MVP Francesca Magazza. Michele Orsi che accompagna sempre durante la premiazione dell'MVP della serata alla Arena Biancorossa. Nuova registrazione di dirigenti della lotteria. Ci sono 10 premi. Premio numero 10, numero 6.